Telespettatori di Tele4, buongiorno, benvenuti alla diretta che anticipa il telegiornale delle 13:20. Quest'oggi siamo in compagnia di Massimo Marega, che è il segretario provinciale della CGIL, che ringrazio per essere venuto nei nostri studi, con il quale accenneremo ai 4 quesiti referendari, ai 4 referendum che vengono proposti dalla CGIL. Se ne è parlato un po' poco, diciamo così, in questo periodo, perché è un periodo in cui insomma, forse le questioni collegate alle elezioni europee e al corollario attorno alle elezioni europee hanno un pochettino preso il sopravvento, però insomma è giusto anche ritagliare uno spazio per queste iniziative. Raccolta firme, tutto a posto? Raccolta firme tutto a posto, intanto buongiorno a lei e a tutte le persone in ascolto. Raccolta firme tutto a posto, è iniziata la campagna referendaria il 25 aprile scorso, quindi tutto sommato recentemente, campagna referendaria che terminerà sostanzialmente alla fine del mese di luglio. L'obiettivo è quello di raccogliere 500.000 firme certificate per poi arrivare al 2025 al referendum, al voto, quindi referendum abrogativo, la necessità di avere il 50+1% degli aventi diritto al voto che si esprimano in materia. Noi oggi abbiamo già raccolto 420.000 firme, sicuramente andremo abbondantemente oltre le 500.000 firme richieste, ma il vero obiettivo rimane naturalmente il referendum che verrà predisposto nel 2025. L'importante naturalmente invece è discutere di quelli che sono i contenuti, dei 4 requisiti referendari. Sono quesiti referendari che fra l'altro hanno al loro interno, come dire, argomenti, specialmente l'ultimo, che sono anche oggetto di cronaca, fra l'altro, no? Perché per esempio l'ultimo quesito riguarda la sicurezza sul lavoro nel sistema degli appalti e purtroppo verrebbe da dire non c'è settimana in cui non ci si debba occupare di incidenti sul lavoro che molto spesso si chiudono anche tragicamente. Cominciamo da questo o preferisce che incominciamo a... Possiamo iniziare tranquillamente. Allora incominciamo da questo, proprio perché è qualche cosa di, come posso dire, molto tangibile. Ecco, iniziamo da questo anche con una velocissima premessa. La campagna referendaria sta dentro naturalmente una mobilitazione più ampia che la CGIL, anche assieme alla UIL, ha ormai avviato già da mesi. In realtà la campagna di mobilitazione è iniziata prima col governo Draghi, oggi con il governo Meloni, e parla naturalmente di questioni connesse al lavoro. Arrivo all'ultimo quesito. L'ultimo quesito sostanzialmente richiede da parte della CGIL l'abrogazione di una norma che non prevede la responsabilità in solido negli appalti da parte del committente. Faccio un esempio pratico perché così chi è a casa può comprendere meglio. Nell'ultimo caso, ad esempio, degli infortuni mortali purtroppo che si sono verificati a Firenze all'Esselunga, noi abbiamo visto come all'interno di quella filiera c'erano decine e decine di aziende in appalto e in subappalto. L'Esselunga naturalmente decide come committente di appaltare a terzi numerose tipologie di attività. Se non vi è la responsabilità in solido, naturalmente l'Esselunga non rientra in nessuna fattispecie di responsabilità in caso di infortuni o malattie professionali. Quindi sostanzialmente questo quesito referendario richiede l'inserimento, come avevamo già fatto nel passato, della responsabilità in solido per i committenti. Allora, il primo quesito riguarda il diritto alla reintegrazione nel posto di lavoro in caso di licenziamento illegittimo. Beh, i primi 2 quesiti referendari, naturalmente lei ha citato il primo, riguardano il cosiddetto Job Act, le cosiddette tutele crescenti che sono state inserite nel 2015. Qui vi è una fattispecie diversa se le imprese siano al di sopra o al di sotto dei 15 dipendenti. Noi richiediamo nel primo caso l'abrogazione, come ha detto lei, del fatto che vi sia la possibilità di poter essere reintegrati sul posto di lavoro da parte delle lavoratrici e dei lavoratori in caso di licenziamento illegittimo. Nel secondo caso invece, per quanto riguarda le piccole imprese, quelle al di sotto dei 15 dipendenti, parliamo sempre di tutele crescenti, la norma prevede già per default un riconoscimento economico in base anche all'anzianità di servizio già predefinito. Noi richiediamo che venga abrogata questa norma e che venga lasciata invece alla discrezione del giudice decidere anche un riconoscimento economico eventualmente superiore. Il terzo quesito?
Il terzo quesito invece riguarda la questione relativa ai contratti a tempo determinati. Noi richiediamo che sostanzialmente a fronte della liberazione che è avvenuta in merito ai contratti a tempo determinato si possa, fra virgolette, abrogare la norma che naturalmente comporti una maggior tutela a fronte dei lavoratori e che i contratti a tempo determinati possano essere predisposti solo a fronti di causali ben specifiche. Questi sono appunto i quattro quesiti. Immagino poi che le specifiche potranno anche essere consultate sul sito della CGIL, quindi se qualcuno vuole informarsi meglio è lì dove può eventualmente raccogliere maggiori informazioni. Le chiedo una cosa. C'è l'impressione che negli ultimi anni, negli ultimi 10 anni, diciamo così, la politica si sia concentrata, quantomeno una certa politica, si sia concentrata parecchio sui diritti civili ed abbia dimenticato, tralasciato, posto in secondo ordine i diritti sociali. E questa situazione, i nodi di questa situazione stanno venendo drammaticamente al pettine. Allora, lo condivido anche se parzialmente, nel senso, sicuramente sì, quello che lei ha detto, però diciamo che purtroppo noi registriamo che in realtà in materia di lavoro si sono concentrati e come. Cioè noi notiamo che negli ultimi 30 anni francamente abbiamo visto un mondo del lavoro, il cosiddetto mercato del lavoro, parola che a noi personalmente non piace, però che sostanzialmente è completamente cambiato ed è cambiato ad uso e consumo delle imprese, cioè il lavoratore, il lavoro non è più al centro sono le esigenze delle imprese che, attenzione, sicuramente sono, sicuramente sono legittime, sicuramente stare su un mercato internazionale globalizzato non è facile per le imprese, però dobbiamo anche chiederci che tipologia del mondo del lavoro noi vogliamo, quali siano le tutele che noi vogliamo riconoscere alle lavoratrici e ai lavoratori. Io penso che sia abbastanza chiaro ciò che è successo negli ultimi 30 anni. Il nostro Paese nell'entrata in Europa aveva due scelte da poter percorrere in merito al tema del lavoro, non potendo, adesso taglio con l'accetta anche se non è mai, diciamo, opportuno. Sostanzialmente noi avevamo un sistema produttivo che utilizzava la svalutazione della lira per poter essere competitivo sul mercato internazionale. L'ho ridotta di molto, non è proprio... Ecco, nel momento in cui siamo entrati in Europa era richiesto al nostro Paese di fare un salto di qualità importante, ovvero ragionare su una maggior competizione, su un maggior sviluppo del nostro sistema produttivo ed una maggior qualificazione di impresa, di prodotto e dei lavoratori. Siccome noi non riusciamo a essere competitivi, se non in alcuni punti virtuosi nel nostro Paese, da questo punto di vista abbiamo fatto una scelta come Paese, abbiamo svalutato il lavoro e abbiamo svalutato i diritti che sono conseguenti al lavoro e abbiamo visto piano piano un'esclusione della centralità dei lavoratori e delle tutele annesse al lavoro che vengono messi sempre più fuori. Cioè, voglio fare un esempio pratico così chi ci ascolta capisce. Una volta se tu lavoravi all'interno di un sito complesso, ad esempio come la Wärtsilä, lo cito solo per poter dire un nome, che tu fossi, fra virgolette, facessi attività di portierato, di pulizie o direttamente nelle linee produttive, tu eri direttamente affine e avevi un contratto Wärtsilä, eri dipendente Wärtsilä. Noi oggi abbiamo assistito ad un'esternalizzazione, a un mettere fuori tutta una serie di lavoratori che non sono più lavoratori di serie A o di serie B, perché di serie A ce ne sono pochi, ci sono lavoratori di serie B e lavoratori di serie Z e abbiamo visto tutta una serie di tutele, soprattutto durante l'allungamento delle filiere. Man mano che la filiera si allunga nell'appalto e nel subappalto, noi vediamo sempre un numero maggiore di criticità presenti, sia riguardanti il salario, sia riguardanti nelle tutele annesse, diciamo, ai diritti del lavoro. E come procede, come una volta quando si procedeva con la carta carbone, più copie si facevano, più svaniva il risultato conclusivo. Ci sono dati, numeri che la CGIL ha anche per corroborare ulteriormente i quesiti referendari? Allora, io direi assolutamente sì, per chi ha un po' di memoria, perché questo Paese a volte ha una memoria un po' limitata. L'articolo 18, ad esempio, veniva per chi sosteneva che il nostro sistema produttivo, fatto sostanzialmente dall'87%, 90% di imprese sotto i 15 dipendenti,
non potesse o non avesse le condizioni per salire al di sopra di 15 dipendenti perché ci fosse l'articolo 18. Ecco, se noi andiamo a distanza di circa 20 anni a vedere quante imprese con l'inserimento del Job Act, delle cosiddette tutele crescenti, ovvero per chi non lo sapesse la monetizzazione sostanzialmente del licenziamento, io ho i dati sia nazionali che del Friuli Venezia Giulia che della provincia di Trieste, anno 2015, inserimento della famosa riforma relativa al Job Act e delle tutele crescenti. Noi avevamo un totale di 1.647.000 imprese 664 totali, delle quali sotto i 15 dipendenti 1.551.206, sopra i 15 dipendenti 96.398. Quindi capiamo bene qual è la spina dorsale del nostro paese, anche se il numero maggiore di lavoratori era comunque concentrato nel numero più piccolo di imprese al di sopra di 15 dipendenti. Bene, a distanza di 7 anni noi comunque vediamo che al di sotto dei 15 dipendenti siamo passati da 1.551.000 a 1.550.000, sostanzialmente sono stabili. Sopra i 15 dipendenti siamo passati da 96.000 a 119.000. Ma se ragioniamo all'interno dei numeri totali, quindi il numero totale di imprese che sono cresciute in questi 7 anni, da 1.647.000 a 1.669.000, noi sostanzialmente cosa evidenziamo? Che la nostra ossatura del nostro sistema produttivo, industriale, delle piccole e medie imprese è rimasta tale. Perché quando tu parli di 1.600.000 imprese e stiamo dicendo che sostanzialmente quelle al di sotto dei 15 sono rimaste stabili, quelle al di sopra dei 15 sono cambiate per qualche migliaio di unità, sostanzialmente l'articolo 18 non ha influenzato nulla e non era questa la motivazione per il quale le nostre imprese non crescevano al di sopra dei 15 dipendenti. Dove si può firmare in città? Come funziona adesso? Allora io invito le persone o a rivolgersi presso le nostre sedi, o si può firmare attraverso il QR code, attraverso lo SPID per capirci, e lì vi è riconoscimento diretto anche della firma. Altrimenti noi nelle prossime giornate faremo anche un po' di campagna pubblicitaria, di informazione, predisporremo dei banchetti all'interno sia del comune di Trieste che nei comuni minori. Naturalmente abbiamo bisogno dei certificatori, quindi le firme naturalmente devono essere certificate. Stiamo predisponendo anche una campagna straordinaria presso le aziende dove naturalmente però non possiamo in tutti i casi far accedere per ovvi motivi i certificatori. Per cui l'invito è quello un attimino di informarsi, a rivolgersi presso le nostre sedi o come ha detto lei a digitare sul sito della CGIL referendum e trovi tutte le informazioni necessarie. Allora io ringrazio, oggi chiudiamo con un lieve anticipo questo spazio. Io ringrazio Massimo Marega, segretario provinciale della CGIL, neo segretario provinciale, perché da quanto tempo? Un paio di mesi, se non mi forse anche meno. Un mese e mezzo circa, da pochissimo. Buon lavoro e per i referendum, ma insomma buon lavoro anche per la sua attività al sindacato. Adesso andiamo in pubblicità e poi il telegiornale delle 13:20. Grazie ancora Marega. La ringrazio. Pubblicità e poi ci rivediamo. Telespettatori di Tele4, buongiorno, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale che si apre con la cronaca e si apre con quanto accaduto ieri in Friuli, i 3 ragazzi dispersi fra le acque del Natisone. Noi siamo in collegamento con Marco Stabile per le ultime notizie. Sì Umberto, è stato recuperato il telefonino cellulare di uno dei 3 giovani scomparsi dopo essere stati investiti dalla fiume Natisone in piena nel pomeriggio di ieri. Era all'interno di una borsetta da donna, lo ha riferito il sindaco di Premariaco Michele De Sabata nel corso delle operazioni di ricerche. È stato intanto identificato il terzo ragazzo disperso, si chiama Christian
Kasian Molnar, 25 anni compiuti il 26 marzo, residente in Romania, è arrivato in Friuli Venezia Giulia dall'Austria, dove risiede il fratello, che sta raggiungendo in queste ore il luogo dell'incidente. Con lui c'era Patrizia Cormos, 20 anni, al secondo anno dell'Accademia delle Belle Arti Tiepolo di Udine, residente a Basaldella di Campoformido. La terza è Bianca Doros, 23 anni, arrivata pochi giorni fa dalla Romania per far visita ai genitori che vivono appunto a Udine. Le ricerche dei tre sono continuate per tutta la notte a Premariacco, le operazioni dei vigili del fuoco per la ricerca appunto dei tre giovani dispersi nella piena del fiume Natisone. Stanotte sono state effettuate ricognizioni aeree con droni sulle aree di ricerca e operazioni a terra da personale del Corpo Nazionale esperto in soccorsi fluviali. Al momento il dispositivo di soccorso messo in campo dal Corpo Nazionale conta 40 tra specialisti sommozzatori, soccorritori fluviali giunti da tutti i comandi della regione, dronisti, topografi, team speleo e l'elicottero del reparto volo di Venezia. È stata anche istituita un'unità di comando locale sul posto per il coordinamento dell'intervento. Tra l'altro, a quanto si apprende proprio dalle persone che vivono in zona Premariacco, in quella zona ci sono diversi avvallamenti creati dalle piene del passato all'interno del fiume. La stradina che scende al torrente entra accanto a una piccola piattaforma e poco dopo, proseguendo verso il ponte, il livello si abbassa tantissimo per poi risalire e ritrovarsi sulla collinetta dove i giovani si erano, diciamo così, accampati per un pomeriggio in riva al torrente. E lì, su una sorta di collinetta appunto, che avevano deciso di fermarsi i tre ragazzi, come descrivono alcuni residenti di Premariacco che conoscono bene la zona, e le bizze del fiume Natisone, la cui piena è praticamente istantanea. Purtroppo in pochi minuti questa conca si è riempita d'acqua e i due non sono più riusciti né a trovare un appiglio sull'argine né poi ad afferrare le famose cime lanciate dai soccorritori per tentare di salvarli. Manterrò i maggiori aggiornamenti naturalmente nel corso dei nostri telegiornali. Cronaca, torniamo a Trieste. Un ladro in casa in piena notte con il volto coperto da una maschera, è ciò a cui si è trovata di fronte una coppia di triestini che risiede in una villetta a Banne. Ai nostri microfoni il proprietario dell'abitazione. Io sì, sono scosso, poi ovviamente entrano più magari i rimorsi di quello che avrei potuto fare o non avrei potuto fare. Per quanto riguarda invece Jessica, sì, sicuramente svegliarsi con una persona, con un estraneo di fronte al letto non è certo una bella esperienza. Ennesimo furto in casa sul Carso, questa volta essere colpita un'abitazione in località Banne. Il ladro è riuscito a intrufolarsi nella casa nottetempo e a portare via i soldi dal portafoglio del malcapitato. Tanta paura e lo shock di trovarsi di fronte al ladro in camera da letto. Il blitz in casa nella notte fra mercoledì e giovedì. Una coppia di fidanzati che stava dormendo è stata derubata. Un uomo con il volto coperto da una mascherina chirurgica, con addosso un cappello e in mano una piccola torcia per farsi strada, stava rovistando nella casa che fa parte di un comprensorio dove abitano più famiglie. Sul caso indaga la Polizia di Stato. Il ladro è prima entrato in questo giardino dai vicini di casa e poi attraverso uno squarcio della rete è riuscito a passare dall'altra parte, intrufolandosi dentro questa abitazione. La porta era aperta, il ladro non ha avuto problemi quindi a entrare e a mettere a segno il colpo. Il ladro è riuscito a rubare circa 170 euro dal portafoglio di Gabriele, mentre questi dormiva sul divano. Poi l'uomo mascherato è entrato nella camera da letto della fidanzata Jessica. Lei in quel momento si è svegliata e ha urlato. Anche Gabriele a quel punto si è alzato dal divano e ha provato a intervenire. L'ho rincorso, però in ciabatte e comunque ti sei frustrato, sei comunque così appena sveglio, non è mai facile, no? Soprattutto ti viene, ti assicuro, ti viene quell'adrenalina, quella forte sensazione, così anche a volte di impotenza perché non sai come reagire, no? Non sai cosa fare. No? Infine l'appello di Gabriele: chiudete sempre la porta di casa e se possibile dotarsi di un sistema di allarme. Non è mai una bella sensazione, ti senti un po' più che altro violato, no? Perché entri nelle tue tranquillità, nelle tue routine, in un posto dove ti senti di solito sicuro, no? Ovviamente devo mettere la dimenticanza di non aver chiuso le porte a chiave quando sono entrato a casa. È un consiglio che vorrei magari
appellare a tutti quanti, mandare a tutti quanti proprio quello di ricordarsi, magari pur quanto il posto sia tranquillo, pur quanto si possono avere degli animali a casa, per sicurezza di tutti quanti, comunque magari una mandata di chiave che fa sempre comodo, ecco. Come sta la sua fidanzata? Oltre a lei siete scossi, anche lei è scossa. Adesso sempre Gianluca Paladin ci chiede la linea perché c'è stato un nuovo furto al locale Braccerie Venete di via Madonnina. Sentiamo proprio da Gianluca Paladin, che è collegato con noi, appunto di che cosa si tratta. Esatto Umberto, un altro furto intercorso nella notte appena trascorsa, è il terzo furto quest'anno subito dal locale Braccerie Venete. I ladri sono riusciti a entrare questa volta non forzando la porta del locale, bensì entrando dall'ingresso del condominio adiacente, trovando appunto la porta laterale che gli ha permesso di entrare nel locale e portare via i soldi che hanno trovato. Si tratta di mance soprattutto, ma che raccolte assieme in un barattolo raggiungevano i 700 euro. Ecco, questo il bottino dei ladri, 700 euro dalle Braccerie Venete, che ripetiamo è la terza volta che subisce il furto. Sul posto i carabinieri che stanno indagando, ad accorgersi di quanto successo una delle dipendenti che ha fatto le veci del titolare questa mattina con i militari dell'Arma per raccontare e fornire la testimonianza. In realtà a inizio anno ci fu un tentativo di furto, poi il secondo consumato, infine il terzo anch'esso consumato, quindi un locale di fatto preso di mira dai ladri in via Madonnina, che peraltro non è l'unico luogo dove sono sorte turbative proprio in quella strada. Ennesimo furto ai danni del locale, e questa volta hanno portato via 700 euro, nessun danno di forzatura alla porta principale. Ricordiamo appunto i ladri sono entrati da un piccolo ingresso laterale, riuscendo a entrare proprio nel condominio adiacente. Continueranno le indagini per fornire e dare un'identità del ladro o dei ladri che sono riusciti a entrare nel locale Braccerie Venete. È tutto per il momento Umberto, ti restituisco la linea. Allora, adesso credo che possiamo anche farvi vedere le immagini, sempre in via Madonnina, di una chiusura resasi necessaria. No, lo vediamo dopo questo, perché adesso ci occupiamo invece dell'Ovovia. C'è stata una conferenza stampa questa mattina in seguito alla sentenza del TAR che il comitato Ovovia interpreta in un certo modo. Allora Laura Buccarella ha seguito la conferenza stampa e adesso ci racconta nel prossimo servizio che cosa si è detto in questo caso. La battaglia sulla cabinovia continua sul filo delle diverse interpretazioni degli atti giudiziari e amministrativi sull'opera. L'ultima sentenza del TAR è stata giudicata estremamente positiva dal comitato No Ovovia perché, ha spiegato il portavoce William Starz, ha stabilito che i cittadini danneggiati hanno diritto di opporsi al progetto comunale, ma non solo. Ma soprattutto perché, alla luce di quanto noi abbiamo fatto valere in questi mesi, direi ormai in questi anni, tutta la parte relativa alla procedura per uscire dal dettame di legge che vieta questo tipo di impianti in zone di Natura 2000, la procedura che ha seguito la Regione, suffragata dai documenti che di volta in volta ha presentato il Comune, è stata abrogata dalla sentenza del TAR. L'opera non si può fare all'interno delle zone di Natura 2000. Insomma, lungi dal bocciare i ricorsi del comitato, che avrebbe invece accolto nel nucleo essenziale, il TAR avrebbe, secondo questa interpretazione, richiamato più volte Comune e Regione a considerare di rivedere o ritirare piani e progetti pregiudizievoli per l'integrità del sito. In sintesi, al momento attuale il divieto di legge per l'opera resterebbe assoluto, il tutto a prescindere dall'ultima delibera della Regione sul procedimento di valutazione vinca, che il comitato non esclude di impugnare. Ci siamo consultati con i nostri legali e qualora la Regione non ritiri la delibera, di sicuro la impugneremo e andremo avanti. Voglio ricordare che al TAR sono sospesi ancora 2 ricorsi fatti da altri residenti e dalle comunelle, e
un ulteriore ricorso che abbiamo presentato noi, quindi andiamo avanti, noi non ci fermiamo e speriamo che si fermino gli altri e che si chiuda questa penosa vicenda che impegna risorse finanziarie e umane consistenti già da troppi anni per fare un buco in acqua. Allora, vi dicevo di via Madonnina che è stata chiusa per un allagamento. Partiamo da queste immagini per il collegamento con la sala operativa della polizia locale. C'è l'ispettore Schillani che ci sta aspettando. Buongiorno ispettore, intanto com'è la situazione in via Madonnina? Allora, buongiorno a lei, dottor Bosazzi, a tutti i telespettatori. La situazione in via Madonnina si è risolta dalle ore 10:30, 11 e un quarto perfetto. circa. La strada è rimasta chiusa da largo barriera da via Oriani per permettere questo intervento di vigili del fuoco. Ci sono stati dei piccoli rallentamenti sulle Oriani, nulla di particolare, e quindi è stata riaperta, adesso si transita regolarmente. Inoltre pensavamo una giornata di tregua, invece è stata impegnativa anche questa mattina. C'è stato un incidente in via Cesare Rossi, via Cesca, è stata anche qui intorno alle 11, è stata chiusa la strada via Cesare Rossi, chiusura avvenuta per un'oretta fino a mezzogiorno per liberare l'intersezione dei mezzi coinvolti. Adesso anche lì la situazione si è risolta e si transita regolarmente. Invece attualmente siamo impegnati in rampa GVT Valmaura, c'è stato anche qui un incidente sulla rampa in direzione Muggia, con l'ANAS quindi da un quarto d'ora circa è chiusa la rampa d'entrata Valmaura in direzione Muggia e di conseguenza l'uscita della GVT in direzione Valmaura. Sul posto l'ANAS, nostre pattuglie per i rilievi. C'è un incidente con feriti, non dovrebbe essere grave, ma comunque ci sono i mezzi incidentati in mezzo alla rampa, quindi finché non verranno sgomberati la strada rimane chiusa. Per il pomeriggio non dovrebbero esserci altre manifestazioni, quindi ribadisco come da un paio di giorni le 4 manifestazioni principali che avranno nella giornata di domani. Si inizierà di mattina con la Festa della Repubblica, quindi col cerimoniale in Piazza Unità, di conseguenza l'alzabandiera alle ore 10 e la maina bandiera dopo la sera alle 18:30, con chiusura temporanea delle rive da Mercato Vecchio a 3 novembre per permettere appunto l'alza e la maina bandiera solenne. Dopodiché avremo la processione nel pomeriggio del Corpus Domini, partenza ore 18 da Campo San Giacomo in Monte, San Sovina Capitolino, arriva in Cattedrale di San Giusto. Inoltre ci sarà il corteo, in corteo i manifestanti si assembleranno in Piazzale Europa intorno alle ore 15, dopodiché partiranno percorrendo da Fabio Severo, dal Mazzi a Ghega, Libertà e giungeranno in Largo Santos. Tutto dovrebbe avvenire entro le ore 19 e dopo naturalmente il concerto di Ultimo Stadio del Rocco. Da mezzanotte di oggi, cioè dalle 00 di domenica, partiranno i divieti in tutte le zone limitrofe allo stadio, quindi via Flavia, via Miani, Piazzale Azzurri d'Italia, via Palatucci e via Valmaura. Inoltre dopo inizieranno dalle ore 12 a scalare le chiusure. Per quanto riguarda la chiusura principale sarà quella naturalmente di via Valmaura, che andrà da Carpineto a via Palatucci, e quella di via Miani. Inoltre alle 22:30 per il deflusso dei partecipanti al concerto per il pubblico sarà chiusa anche la via Flavia da Piazzale Valmaura fino a Piazzale Cagni. Naturalmente anche la GVT in discesa, le rampe di discesa da Venezia Trieste verso via Valmaura saranno chiuse dalle ore 12 a fine manifestazione, a fine concerto. Con questo spero sia stato esaustivo e ricordo ancora che ci sono dei bus navetta che partono da Montedoro e dalla stazione dei treni, che con gli orari sono sui siti, vari orari che raggiungono appunto lo stadio. Con questo restituirei la linea se non ci sono domande. Grazie ispettore Schillani, buona giornata e buon lavoro. Grazie anche a lei e a tutti i telespettatori. Il vero federalismo non c'entra con la riforma Calderoli, lo ha detto Alessandra Guerra, candidata alle elezioni europee per Pace, Terra e Dignità, già presidente del Friuli Venezia Giulia. Il federalismo che portava avanti Bossi e poi Maroni, e Maroni che mi ha chiesto di coinvolgere Illy, lì è finito il mio percorso politico, perché non è che sono cambiata io, è cambiata la Lega. Dalla malattia di Bossi in poi lentamente la sbarra o la barra dal centro, centro-sinistra, centro si è spostata definitivamente a destra, ma quel federalismo non era
la geometria non variabile di oggi, cioè quello che sta proponendo Roberto Calderoli. Quello che sta proponendo Roberto Calderoli è il possibile in una maggioranza di destra, all'interno della quale la Meloni vuole il presidenzialismo, e un presidenzialismo forte, con una verticalizzazione della politica importante, dove la Presidente del Consiglio decide tutto, anche il tavolo dei ministri, e non più i partiti ovviamente, e dove una legge elettorale che sembra proporzionale ma è peggio della maggioritaria, perché 4-5 segretari di partito decidono chi deve entrare in Parlamento e chi no. Il federalismo significa che le regioni e attraverso le regioni le province e i comuni contino sempre di più. Uno Stato federale casomai può arrivare al semipresidenzialismo, ma non può avere un presidente molto forte e contemporaneamente delle regioni deboli, debolissime, con competenze che non hanno coperture finanziarie. Il terzo problema è che non parla dell'unica cosa che tutti gli Stati federali hanno, il Senato delle Regioni. Con una lettera inviata ai propri parrocchiani, Monsignor Malnati ha annunciato l'accoglimento da parte del Vescovo della sua richiesta di dimissioni per raggiunti limiti di età. Il nuovo parroco di Notre-Dame de Sion sarà scelto ad inizio autunno. Con l'anno pastorale nuovo, il Vescovo designerà un nuovo pastore per la comunità di Sion. Il Vescovo Trevisi ha accettato le dimissioni di Monsignor Ettore Malnati. È stato lo stesso parroco di Notre-Dame de Sion a comunicare la decisione della diocesi con una lettera inviata ieri alla comunità. Don Ettore aveva annunciato l'intenzione di lasciare già da qualche tempo. Il passaggio di ieri non è altro che la formalizzazione di una decisione presa sostanzialmente per raggiunti limiti di età. Il Vescovo, Don Ettore tiene a sottolineare, ha compreso le ragioni di tale scelta. Mi ha chiesto anche che cosa intendevo poi poter fare. Dico, io non ho, a Trieste ho dato tutto il mio cuore, il mio tempo, però io non ho dei beni immobili a Trieste, quindi penso, se lei è d'accordo che mi dà tutte le facoltà, io penso di poter dare una mano da dove io sono venuto. Don Malnati dunque farà ritorno in Lombardia, come aveva già anticipato, ma, par di capire, seguirà ugualmente le vicende di una città che riveste nella sua storia personale e sacerdotale un'importanza più che rilevante. Trieste mi ha dato tantissimo, non solo a Sion, ma anche nelle realtà della diocesi, al seminario, nella cultura, eccetera. Quindi sono molto debitore a Trieste e sono anche molto contento di aver, con l'aiuto di Dio, creato una nuova comunità ecclesiale a Trieste. Per tracciare un bilancio di 50 anni di servizio c'è ancora tempo. Ma pur se parlando con Don Ettore si percepisce un'emozione magari trattenuta, si capisce anche che quello spirito caustico che lo contraddistingue di certo non è venuto meno in queste ore. E io ho detto alla mia gente di essere cristiani adulti, di non fare i ruffiani e di non fare neanche, diciamo, i contestatori. Dal 14 al 16 giugno in piazzale Straulino, sulle rive, andrà in scena l'iniziativa A Canestro per la ricerca, nata su iniziativa del playmaker della pallacanestro Trieste Stefano Bossi. Sostegno alla ricerca sul cancro, prevenzione attraverso l'adozione di comportamenti salutari, 2 giorni all'insegna del basket, tanti momenti di gioco e intrattenimento per tutti, sono solo alcuni degli ingredienti dell'iniziativa ideata dal playmaker della pallacanestro Trieste Stefano Bossi a supporto del Comitato Friuli Venezia Giulia di Fondazione AIRC e con la collaborazione della Regione Friuli Venezia Giulia, Promoturismo FVG e il Comune di Trieste. Noi come atleti della pallacanestro Trieste sappiamo che abbiamo un bacino di utenze di pubblico notevole, quindi viste le nostre storie personali, soprattutto quella di Stefano in particolare, siamo portati anche a sensibilizzare, grazie anche all'aiuto della pallacanestro Trieste stessa come società, nella figura di Michael Arcieri, che ci tiene molto a questi progetti sociali, il fatto di sensibilizzare le persone alla ricerca e di portare avanti questa idea, perché comunque sappiamo quanto sia importante e quanto lo sport possa essere, oltre veicolo di salute, se praticato, anche veicolo di messaggi se poi diffusi in maniera corretta.
Sabato 15 e domenica 16 giugno il programma delle sfide prevede un torneo 5 contro 5 categoria Under 17 maschile, un torneo 3 contro 3 categorie senior maschile e femminile e una speciale partita 5 contro 5 Memorial Dario Bossi, in ricordo del padre del campione triestino. Accanto ai campi da gioco, eccezionalmente allestiti in piazzale Straulino, saranno organizzate diverse attività come le gare di tiri liberi per misurare la propria abilità sotto canestro, la distribuzione delle magliette dell'evento per gli appassionati o il trucca bimbi per i più piccoli. La realizzazione di questo evento è partita da lontana, ma pian pianino si sta delineando verso il 14, 15, 16 giugno le date ufficiali. Per noi è importantissimo, come diceva anche Francesco, di entrare nel tessuto sociale e fare delle cose positive al di fuori del campo da basket, e per noi appunto sarà un orgoglio vedere la città che risponde in maniera positiva in una tematica come questa. Ci tengo a ringraziare appunto mio fratello, che è la motivazione per cui tutto questo è stato fatto, per lasciare qualcosa come il memore che sarà per mio papà e nostro papà, e la Pallacanestro Trieste per averci dato il supporto. Ringrazio apertamente anche Italy, che ci ospiterà nella serata di gala il venerdì 14 giugno, e quindi non ci resta che vederci tutti assieme in piazzale Straulino nel parcheggio adiacente a Italy. Più di 110.000 visitatori per la mostra su Van Gogh, più di 52.000 per quella su Ligabue, sono dunque più che positivi i bilanci per le esposizioni al Museo Revoltella, entrambe chiuderanno a fine giugno. Fra un mese la mostra dedicata a Van Gogh ospitata al Museo Revoltella chiuderà i battenti. Quella che doveva essere una delle mostre più visitate del 2024 ha confermato aspettative e pronostici. A oggi infatti i visitatori hanno superato quota 110.000 e ancora molte sono le prenotazioni fino al 30 giugno con giornate già totalmente sold out. Ai visitatori non raramente si sono viste lunghe code all'ingresso del museo. È piaciuto anche l'intero progetto espositivo, quel racconto così intenso ed emozionante dei vari aspetti della vita di un artista unico e senza tempo. A breve si chiuderà anche la mostra dedicata ad Antonio Ligabue, un altro artista importante, stimato e conosciuto dal grande pubblico, la cui biografia, per sommi capi, può essere accostata a quella di Van Gogh. Anche la mostra di Ligabue resterà aperta fino al 30 giugno, finora i visitatori sono stati 52.600. Prima di salutarvi diamo uno sguardo al meteo, diamo uno sguardo alle previsioni per domani. A questo punto sulla costa cielo poco nuvoloso, sulla pianura e sui monti variabile. Il tempo sarà in genere più soleggiato di mattina, mentre nel pomeriggio saranno probabili rovesci sparsi e qualche temporale. Venti di brezza. È tutto, ci vediamo questa sera alle 19:30. Buon pomeriggio e a più tardi.